Centrale, venite con gli amici, non serve modello il toccatino, non so la cartella per venire con me, basta un po' di fanta. Dino! Dino, buono a nulla! Vieni a casa! Sto giocando con i bici! Lasciami in pace, papà! Dino, vieni qui! Ho bisogno di te! Il ragazzo era proprio un discolo. Le cose non cambiarono nemmeno quando morì. Veniva da lontano, dall'Africa. Gli si avvicinò un forestiero. E in realtà era un forestiero. Sei Dino, il finto. Sì, sono io, mio padre è morto. Oh! Quello strano forestiero era un forestiero. Adesso che sono qui, mi occuperò di Dino. E come mai? Dino, vieni con me, comincerò a educarti. Veramente io preferirei andare a giocare. Vieni con me. Col tuo zietto e vedrai come ti divertirai. Vai, Dino, lo zio ti farà diventare un... Vai! Chiacchierando ininterrottamente, proprio sotto un'altissima montagna... Fermiamoci qui, ti mostrerò cose meravigliose. Cosa di che genere? Giochi? Ben altro, Dino. Vedrai, ti mostrerò sedere e mi riposerò. Non capisco. Di che cosa si tratta? Mio padre è morto. Basta con tutte queste domande. Io non sono un potentissimo mago africano. Sono un potentissimo umano. E se non farai quello che ti ho detto, ti tramuterò in un cazzo di legno. Hai capito? Ben presto, Dino si spaventò tanto. Il mago allora si alzò e pronunciò a voce alta strane parole. Fuoco col coniglio, incenso, la formula magica fa così. Il fuoco si è trasformato in un grosso cazzo. Come hai fatto, mago? Questo sedere è l'ingresso di un sotterraneo pieno di pietre preziose. Scendi e potranno essere tue. Là in fondo, solleva il cazzo e scendi. Va bene. Ma ho paura! Non devi aver paura! Sei l'unico a poter penetrare nell'antro del tesoro! Allora, scendo! Come va laggiù? Bene! Ma che freddo! Che freddo! Una strana luce veniva dal fondo più profondo della grotta. Dino continuò a scendere e scorse per prima cosa la grotta. Che belle pietruzze colorate pendono dagli alberi! Ne coglierò qualcuno! Dino non sapeva di essere proprio il famoso Dino incantato. Sugli alberi non crescono mele o arance, mece o arande, ma rubini, zaffiri, brillanti, rufiri, zaffini, brillfiri, zaffanti, zaffinti, brillanti. Dino non aveva mai visto. Tuttavia se ne riempì le tasche. Improvvisamente... Dino! Dino caro! Dove sei? Sto tornando su! Aiutami a venire fuori da questo buco. Ti aiuterò a uscire. No, aiutami. Cognata mia. Te la darò quando sarò uscito. No, prima ti aiuterò a uscire. No. Sì. No. Ti aiuterò. No, aiutami. Sì. No. E allora rimani pure in fondo a questo sotterraneo. No, ti prego, non lasciarmi qui sotto. Aiuto. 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 Improvvisamente, Dino, vedendosi prigioniero, cominciò a piangere. Improvvisamente, comparve di fronte a lui uno schiarro. Improvvisamente... Ma tu chi sei? Sono lo schiallo. Comanda, mio signore. E voglio... voglio tornare a casa. No. Molti anni passarono, finché un giorno raccontò tutto alla madre e ne mostrò le strane pietre che aveva cotto. Così potremo mangiare. La mamma prese a strofinare Dino, ma l'aveva appena toccato che... Ecco per voi
squisite bevande, qualche ciliegina, qualche ciliegine, squisite bevande, gina, qualche pagina, e un arrosto d'umore. Bene, così potremo mangiare. Molti anni passarono e la piccola famiglia Dino viveva ormai nella ricchezza, finché un giorno... Chiudete porte e finestre, passa Pano, verrà mozzato il capo, chi oserà guardare Pano? Dicono che sia bellissimo, voglio vederlo, oh, che meraviglia! Ne sono innamorato, voglio sposarlo. Genio. Voglio che tu mi costruisca un cazzo bellissimo. Impossibile. Grande come una torre. Impossibile. Grande come una ciotola. Impossibile. Grande come una ciotola. Possibile. Dino dovette cedere. Dopo una lunga attesa, molti anni passarono, finché un giorno... Molti anni passarono, finché un giorno... Madre mia! Andrai da Lino e gli offrirai l'ano che ho colto nel giardino intatto. La madre di Dino cercò di dissuadere il figlio dal suo proposito, cercò di dissuadere il figlio da suo figlio, cercò di dissuadere il proposito da suo proposito, e cercò di dissuadere il proposito da suo figlio, ma alla fine dovette cedere e cercò di dissuadere il posito da suo proposito. Puoi andare adesso, vai. Dopo una lunga attesa... Dimmi che cosa desideri, buona donna. Mio nobile Lino, mio figlio Dino, chiede in moglie l'ano e ti manda questo regalo. Vediamo, brillanti, rubini, zaffiri, zaffanti, zaffini, brillini, brillfiri, rubinti, rubiri. Oh, nide di cavallette, nide di rondine, cavallette di rondine. Oh, un c***o bellissimo, tieni. È enorme! Grande come una ciotola! Oh, ti esaudirò! La loro felicità era completa, ma durò poco. Quando il sultano, alzandosi quella mattina, vide il meraviglioso Dino, fu tutto contento e ordinò al genio della lampada di trasportare il c***o con tanto di scale e giardini in Africa. Quando il povero Dino tornò dalla guerra, non trovò più il suo c***o. Allora, tristissimo, chiamò lo schiavo. Riconduci qui, c***o. Al massimo posso condurti presso il tuo c***o in Africa. Dino si trovò in un baleno e chiamò il suo c***o. Sono venuto a liberarti, vieni. Beve il sonnifero e si addormentò all'istante. La felicità era completa. E in tutta la Cina si festeggiò per un mese. Finisce così, questa favola breve fa clic, e vedrete fra un po' si fermerà. Si fermerà. Ma aspettate, e un altro ne avrete. L'ova nuaresta, il cantafiabe dirà, e un'altra favola comincerà.